Che brutta faccia Cominciamo bene con... Con chi mi sono imbattuto Questo deve essere un ladro E ce l'ha come quel mio? E' un ladro? Sicuro? Ho l'occhio clinico? Mi spiace che c'ho il portafoglio con i franchi svizzeri? Parlava solo Deve essere un mezzo pazzo Galera ti mando Galera ti mando Questi li chiamano topi di treno In galera! In galera! L'ho detto che non la devo in galera E in galera va a finire Restofante L'ho detto che non la devo in galera L'ho detto che non la devo in galera E in galera è un portofante L'ho detto che non la devo in galera E in galera è un portofante E in galera è un portofante Arvancia